Le nuove generazioni del Tigullio, i dati in crescita sulla presenza di stranieri nel territorio analizzati dalla diocesi e dalle istituzioni. Significativo il numero dei nuovi nati da famiglie immigrate. Trasporto pubblico, continuano i disservizi in Val Fontanabuona a causa dei guasti ai mezzi ATP. L'azienda si scusa per i disagi e attende l'arrivo di nuovi autobus per migliorare il servizio. La diga Giacopiana è controllata da decine e decine di sensori. Nonostante siano passati quasi 100 anni dalla sua costruzione, la struttura è sicura e rispetta gli standard di sicurezza. Padre Enrico Mauri è venerabile. Il Papa ha dato mandato alla Congregazione per le Cause dei Santi di promulgare il decreto. Gioia e commozione all'Opera Madonnina del Grappa di Sestri Levante. Passaggio di testimone tra Rapallo e Norcia. Il comune del Tigullio ha ceduto la campana testimonial a quello del centro Italia, ha chiamato quest'anno ad ospitare il raduno nazionale dei campanari. Telepace compie 28 anni, amici e sostenitori invitati alla Santa Messa domani sera alle 20:45 nella chiesa di Rupinaro a Chiavari per un momento di festa in famiglia. Buonasera ai telespettatori di Tigullio Oggi. Apriamo il telegiornale con un'analisi della popolazione del territorio del Tigullio, dove si sta assistendo ad un progressivo incremento degli immigrati residenti. A fornire lo specchio della situazione sono i dati statistici raccolti da Francesco Gastaldi, docente di urbanistica all'Università di Venezia. Aumentano soprattutto i minori stranieri residenti a fronte di un calo della natalità da parte delle famiglie italiane. Una tendenza che ha mosso la diocesi e i distretti sociosanitari a mettere in condivisione i dati per approntare misure nuove in ordine all'accoglienza e all'integrazione. Sentiamo. I dati statistici parlano chiaro, le comunità del Tigullio sono sempre più multietniche, multirazziali e multireligiose. Prendendo a campione i due comuni più popolosi, Chiavari e Rapallo, si ha una fotografia del territorio. I residenti stranieri a Chiavari nel 2017 sono in totale 2.434 contro i 1.946 del 2013, con un incremento percentuale dell'1,8% in più. In questo contesto il numero di minori stranieri è passato da 449 a 504, ovvero il 13,43% rispetto al totale dei minori residenti e l'1,84% della popolazione totale. Analoga proporzione si può fare con Rapallo, dove su complessivi 29.778 abitanti nel 2017 gli stranieri residenti rappresentavano il 10,7%, di cui il 2,42 minorenni. Significativo è lo scarto percentuale tra i minori stranieri e i minori residenti, passato dal 15,5% del 2013 al 17,67% del 2017. Non stiamo parlando di profughi richiedenti asilo, ma di persone immigrate regolarmente e abitanti nelle nostre città. Da questi dati ha preso spunto la diocesi di Chiavari, che in collaborazione con i distretti sociali e i comuni intende promuovere azioni mirate all'accoglienza e a favorire l'integrazione tra le diverse etnie. Se questo fenomeno è un fenomeno che si prolunga, possiamo pensare che fra qualche anno i nati saranno metà italiani e metà stranieri. Questo è un dato molto importante, soprattutto anche per tutte le realtà che hanno un interesse verso le nuove generazioni, verso i fanciulli minori, hanno un interesse educativo e di integrazione nelle nostre realtà, siano esse le parrocchie, che le scuole, che i quartieri. Il fatto di poterci incontrare, il fatto di poter approfondire questi aspetti è sempre utile per noi operatori, sia operatori del pubblico che operatori del privato che lavorano tutti i giorni sul territorio. Il poter approfondire certe tematiche è sempre molto utile, ci permette di poter vedere le cose in un modo diverso, poter organizzare i servizi in base a quelle che sono le esigenze, rispondenti proprio ai bisogni della gente. Su questi temi dunque si svolgerà l'incontro sabato prossimo 26 maggio alle 18 all'Auditorium San Francesco di Chiavari. Interverranno Fiammetta Maggio, presidente della conferenza dei sindaci dell'ASL 4, Francesco Gastaldi, docente universitario, Eraldo Affinati, scrittore e insegnante. Un approfondimento anche di questo tema nella rubrica Buonasera, in onda questa sera alle 20 su Telepace 1 al canale 15.
Torniamo adesso a parlare di trasporto pubblico. Si ripetono in Val Fontana Buona i disagi per chi utilizza i mezzi pubblici a causa dei frequenti guasti alle corriere ATP. L'azienda è consapevole del problema e attende con ansia l'arrivo dei nuovi pullman. 40 quelli che dovrebbero arrivare entro la fine dell'anno e che saranno impiegati per servire le tratte urbane ed extraurbane. Sentiamo. Purtroppo sappiamo che tutti i giorni in Fontana Buona ci sono stati negli ultimi mesi dei problemi. Ci dispiace, siamo sensibili al nostro territorio, siamo assolutamente sensibili a queste problematiche. Autobus datati e quindi soggetti a guasti frequenti, inevitabili ritardi e cancellazione di alcune corse, famiglie che si organizzano con gruppi WhatsApp e Facebook per recuperare i propri figli all'uscita da scuola. Sono situazioni che si verificano con troppa frequenza in Val Fontana Buona, dove gli abitanti fanno i conti con una difficoltà evidente da parte di ATP a garantire un servizio, se non di qualità, almeno regolare. Una situazione di cui la stessa azienda è consapevole e a cui spera di rimediare al più presto con l'arrivo dei nuovi mezzi. Il parco mezzi è troppo anziano. Abbiamo 270 autobus con un'età media di poco inferiore ai 13 anni. Questo vuol dire che ci sono autobus di 2 anni come autobus di 25 anni. Un autobus nuovo fa risparmiare d'emblée 15.000 euro all'anno. Grazie alla gara a regia regionale Filse abbiamo sostituito 25 mezzi tra la fine del 2016 e l'inizio del 2017. Nel corso dell'anno 2017, con le nostre risorse e grazie all'aiuto anche questo della Regione, abbiamo acquistato 17 mezzi usati. Abbiamo cercato sul mercato, non è facile trovare mezzi sul mercato di buona qualità e delle dimensioni che ci servono, ma ne abbiamo trovati 17. E ora stiamo proseguendo grazie allo sblocco delle risorse nazionali del Patto per Genova, 5 milioni, più altri 3 milioni e 3 dei ministeri di Regione Liguria al rinnovo della flotta. Abbiamo gare in corso per la sostituzione di 40 mezzi di varia tipologia nuovi che entreranno in servizio tra la fine del 2018 e l'inizio del 2019. Qua inizieremo la svolta al servizio di ATP. La sanità ora ha costante riduzione dei tempi d'attesa per le prestazioni programmate, differite e brevi nella ASL 4 Chiavarese. Nei primi 3 mesi del 2018 il 98,07% delle prestazioni programmate è stato erogato entro i 12 mesi, come previsto dalla normativa. Il 97,87% delle prestazioni differite è stato eseguito nei tempi previsti, ovvero 30 giorni per le visite e 60 giorni per gli esami strumentali, mentre il 97,31% delle prestazioni richieste come brevi sono state erogate entro i 10 giorni previsti dalla legge, quanto emerge da una ricognizione dei tempi medi di attesa che registra una costante diminuzione nell'ultimo anno circa. Secondo i dati forniti da ASL a giugno 2017, in particolare il 97,29% delle prestazioni programmate veniva erogato entro il 12 mesi, mentre il 96,41% di quelle differite veniva erogato nei tempi previsti. La cronaca: è stato trasferito all'ospedale San Martino di Genova a causa di un principio di intossicazione un disabile di 70 anni nel cui appartamento di via Ugolini a Chiavari questa mattina si è sviluppato un principio di incendio le cui cause sono ancora in via di accertamento. L'intervento di soccorso è scattato pochi minuti prima delle 7. Sul posto i medici del 118 e i vigili del fuoco del distaccamento di Chiavari che hanno forzato la porta d'ingresso per entrare e per poter innanzitutto soccorrere l'uomo. Questo è stato portato prima al pronto soccorso di Lavagna, poi trasferito al San Martino di Genova. L'intervento di spegnimento dell'incendio si è concluso poco dopo le 8:30. Voltiamo pagina. Quanto è sicura la diga di Giacopiane? La trasmissione direttamente su, andata in onda ieri sera, è dedicata proprio all'invaso che si trova nel comune di Borzolasca. Ha provato a rispondere anche a questo quesito. Sentiamo. Sono decine e decine i sensori che ogni istante tengono sotto controllo la diga di Giacopiane e il sottostante bacino di Piansapeio. Tra i parametri monitorati la pressione dell'acqua sulle paratie, la risposta delle strutture alle sollecitazioni esterne, come può essere una scossa di terremoto, il livello degli invasi e delle condotte. Una rete di monitoraggio molto fitta che in tempo reale indica lo stato di salute della diga, leggibile sia dal guardiano che vive nella casa ai suoi piedi, ma anche dalla centrale operativa di Vado Ligure, a cui arrivano i dati da tutti gli invasi gestiti in Liguria
della Tirreno Power. Parametri che mensilmente in forma di bollettino vengono anche inviati al Ministero, il quale rilascia il collaudo. Sono state anche recentemente incrementate le misure di tutela in caso di terremoti. Per fortuna qui proprio a Giacopiane la zona non è particolarmente sismica come in altri siti. Comunque il guardiano è sempre presente e oltre al guardiano però voglio ricordare l'automazione, ovvero i controlli a distanza, quelle misure che in continuo vengono registrate e possono essere visibili in remoto agli ingegneri, a chi attua il controllo e al posto di teleconduzione quello che è necessario. Quindi c'è il guardiano, ma ci sono anche fondamentali delle misure che in tempo reale, anche in remoto, ci danno l'idea del comportamento. Gli abitanti della Valle Sturla e di tutto il Tigullio possono quindi dormire sonni tranquilli. L'acqua della diga rilasciata nel corso dell'ultima estate, particolarmente siccitosa, ha permesso di mantenere alimentate le falde del bacino dell'Entella. Se da una parte poi la sicurezza strutturale di tutto l'impianto è garantita e monitorata costantemente, la diga svolge un'altra importante funzione durante situazioni di abbondanti precipitazioni. Contrariamente alle voci che additano la presenza della diga di Giacopiane e le cause delle alluvioni degli ultimi anni, è evidente la funzione di vasca di laminazione che la stessa svolge durante le forti piogge autunnali. La diga normalmente ha una capacità di ritenuta, pertanto svolge un effetto positivo di laminazione, si dice, delle piene e comunque di rilascio controllato, perché dalla diga il rilascio è sempre controllato, avviene secondo le direttive di protezione civile e gli scarichi vengono aperti previo le opportune comunicazioni e valutazioni tecniche, non vengono mai aperti senza comunicazioni e senza seguire le procedure. Andiamo sul nostro sito teleradiopace.com per una notizia che arriva da Santa Margherita Ligure. La Polizia Municipale ha sequestrato nelle ultime 2 settimane 9 veicoli privi della copertura assicurativa. Le telecamere intelligenti posizionate agli accessi della città, commenta il sindaco, sono una garanzia importante. Gli occhi elettronici di nuova generazione sono un ottimo strumento, ma precisa l'amministrazione, contestualmente ci deve essere una pattuglia di polizia che intervenga per contestare l'infrazione. C'è una bella notizia per la Chiesa diocesana. La vigilia di Pentecoste, il Papa ha autorizzato la Congregazione delle Cause dei Santi a promulgare il decreto che rende venerabile padre Enrico Mauri, fondatore delle Oblate di Cristo Re, morto a Sesti Levante nel 1967, fino ad oggi servo di Dio. È una tappa importante nel processo di canonizzazione del sacerdote. La notizia è stata accolta con commozione proprio dalle Oblate dell'Opera Madonnina del Grappa. Sentiamo. Con questo decreto che cosa succede? Il padre ha dichiarato venerabile padre Enrico Mauri, cioè venerabilità vuol dire il riconoscimento delle virtù eroiche. Praticamente questo padre Mauri ha vissuto in tutta la sua esistenza incarnando tutte le virtù cristiane in modo eroico, in modo perfetto. Per cui da questo momento in poi la Chiesa lo propone come modello per ogni cristiano. Quanto è importante questa tappa nel cammino di canonizzazione di padre Enrico Mauri? Questa tappa segna tutto ciò che la Chiesa poteva fare per padre Mauri. Da questo momento in poi lo farà Dio, concedendo il miracolo e poi se Dio vuole si procede, ma intanto noi siamo veramente grati alla Chiesa per questo, grati al Vescovo Ferrari che ha incoraggiato a iniziare questo processo di beatificazione, poi al Vescovo Careggio che l'ha avviato, al Vescovo Diocesano che ha sostenuto, veramente siamo grati alla Chiesa per questo riconoscimento. Ma chi era padre Enrico Mauri e qual è stato il suo carisma? Il padre Mauri è stato prima di tutto un sacerdote di Dio. E ha avuto la grande intuizione, subito dopo la Prima Guerra Mondiale, del valore della donna, della grande significatività del laicato e della chiamata universale alla santità. Posso chiedervi come avete accolto questa notizia e come vi sentite ora? Con grande commozione, con grande gioia, con grande gratitudine e subito alla Madonnina siamo andati ad adorare, a fare l'adorazione come ogni giorno. Dal 1924, quando è stata istituita, ogni giorno alla Madonnina si fa l'adorazione eucaristica e il padre diceva che niente di bello che è accaduto nell'Opera Madonnina del Grappa, niente è stato fatto per conto nostro, ma solo perché Gesù Eucaristia ha sostenuto tutto.
Una serata di impegno civile a Lavagna. Il comune, da 2 anni sciolto per mafia, si terrà domani, mercoledì 23 maggio, all'Auditorium Campodonico con la presenza dell'attore Luigi Locascio. L'iniziativa è proposta da un gruppo di realtà locali lavagnesi desiderose di ricostruire una società capace di sconfiggere ingiustizie, malavita ed egoismi. La serata prende le mosse dalla presentazione del libro di Martino Locascio, Il giardino della memoria, che parla del rapimento del tredicenne Giuseppe Di Matteo e del suo assassinio avvenuto 2 anni dopo, nel 1996. Il fratello Luigi Locascio lo aiuterà a proiettare la trama del volume anche in ambito locale, parlandone con il giornalista Ferruccio Sansa all'inizio della manifestazione dell'iniziativa e alle ore 21. Ed è convocata invece per giovedì 24 maggio alle 21 nella sala Albino di Piazza Ravenna, sempre a Lavagna, l'assemblea pubblica fondativa del Patto Civico per Lavagna. Le persone e forze politiche che in questi anni hanno portato avanti il percorso della lista Uniti per Lavagna condivideranno alcune riflessioni maturate in questi mesi alla luce della situazione amministrativa del comune. A Rapallo adesso passaggio di testimone questa mattina in comune tra la cittadina del Tigullio e Norcia, anzi di testimonial è la campana benedetta da Papa Francesco che segna simbolicamente il passaggio tra i vari centri che di anno in anno ospitano il raduno nazionale dei suonatori di campane. Nel caso specifico tra Rapallo, che l'ha ospitato nel 2017, e appunto Norcia, che lo farà nel mese di giugno 2018. Vediamo. Il raduno nazionale dei suonatori di campane lo scorso anno aveva entusiasmato giovani adulti a Rapallo, una tradizione secolare legata al mondo del volontariato che è coincisa con il 50° anniversario della fusione delle campane della Basilica dei Santi Gervasio e Protasio e il 60° della fusione di quelle della chiesa di Santa Maria del Campo. Un percorso che si è chiuso idealmente questa mattina con il passaggio della campana testimonial, benedetta da Papa Francesco, al comune di Norcia, che a sua volta ospiterà il raduno nazionale tra poche settimane. La Federazione Italiana è una realtà no profit che raggruppa circa 8.000 persone in tutto il paese, sostenitori del suono manuale delle campane. Lo scopo è riportare quest'arte in piazza e richiamare nuove persone ad apprenderla. Abbiamo sempre questa presenza che ci accompagna, la nostra campana testimonial, perché appunto ci segue da un raduno all'altro, in pratica la nostra anima. Quando rimane nella città dove è stato realizzato un raduno, ha un suo peregrinare. Ad esempio, il raduno precedente è stata portata in Argentina e ha fatto tutto il percorso di quella che è la vita di Papa Francesco. A Rapallo ha fatto un altrettanto percorso nelle chiese di Rapallo e dopo proseguirà ad Arrone, perché il gruppo campanario che in collaborazione con noi organizza il 58° raduno di Norcia. Norcia per noi rappresenta un momento particolare. Andiamo per fare un grande gesto di solidarietà. Ogni realtà campanaria si autotassa e noi portiamo il suono delle nostre campane, portiamo la nostra semplicità e anche la nostra caparbietà nel prenderci cura delle nostre tradizioni. L'obiettivo, a partire dal prossimo raduno, è anche quello di raccogliere tante firme per inoltrare una richiesta all'UNESCO e far sì che il suono delle campane sia dichiarato patrimonio dell'umanità. Faremo proseguire un'altra serie di azioni a sostegno di questa iniziativa. Ad esempio, facciamo partire una petizione per le campane, dove in pratica a Norcia inizieremo la nostra raccolta, sempre finalizzato alla tutela del suono manuale. Domani, mercoledì 23 maggio, Telepace compie 28 anni. Alle 20:45 nella chiesa di San Giacomo di Rupinaro a Chiavari sarà celebrata una messa di ringraziamento per l'attività dell'emittente diocesana. Sono invitati a partecipare tutti gli amici, sostenitori e volontari e i telespettatori che seguono la TV. Teleradio Pace non trasmette pubblicità ma vive della provvidenza e dell'aiuto di tante persone che con piccole offerte, attività di volontariato e aiuto di vario tipo contribuiscono a mantenerla in vita e tutti sono invitati. Il gruppo consigliari Uniti per Zoagli ha presentato una mozione con la quale chiede di destinare una parte del terreno di proprietà comunale sopra il cimitero per la realizzazione di orti urbani. L'obiettivo è quello di assegnare gratuitamente porzioni di terra ai zoagliesi. Questo, spiega il consigliere Cesare Macciò, per stimolare e accrescere il senso di appartenenza alla comunità, favorire l'hobby dell'agricoltura e salvaguardare il territorio. Uniti per Zoagli chiede al Consiglio Comunale di impegnare la Giunta a far preparare un regolamento specifico e verificare l'effettivo interesse dei residenti.
A scuola con il Museo Paesaggi di Mare l'arte interpreta la riviera. Si chiama così il nuovo progetto di laboratori didattici rivolti alle classi delle scuole primarie di Chiavari e promosso dalla società economica. A partire dal prossimo anno scolastico i piccoli studenti avranno la possibilità di scoprire le testimonianze di artisti e letterati le cui opere sono conservate nei musei della società e confrontarli con i paesaggi di oggi. Sentiamo. Siamo partiti scegliendo alcune opere della quadreria di Palazzo Ravaschieri e in particolare opere del Novecento che ritraggono il paesaggio di Chiavari e il paesaggio del Tiguglio. Quindi le scuole di Chiavari verranno a lezione qui al Museo della Società Economica? Sì, il percorso si svolgerà in parte all'esterno e in parte in quadreria. Infatti all'esterno i bambini avranno modo di osservare con occhi particolari il paesaggio e alcune parti della città, di ritrarlo come facevano gli artisti e poi di confrontarsi con l'opera degli artisti del Novecento presenti nel museo. Come fare, la scuola dovrà proporsi, è aperta comunque a tutti questa attività? Sì, è aperta a tutte le scuole primarie di Chiavari, dovranno prenotarsi. Oggi presentiamo appunto l'attività anche agli insegnanti e poi da settembre potranno telefonare e prendere l'appuntamento. L'anno scorso abbiamo progettato all'interno del bando lanciato da Compagnia San Paolo e Fondazione Carige che si chiama Luoghi della Cultura. Abbiamo appunto lanciato un progetto di catalogazione, di didattica, insomma su vari livelli. A Scuola col Museo è la prima tappa di questo progetto che inizia adesso. Un modo per far conoscere ai bambini che vivono nella città quella che era la città di una volta, ma anche quella che è oggi. Infatti l'obiettivo è proprio questo, di mettere a fuoco l'iconografia urbana e del territorio, i paesaggi, come diceva poco fa Maria Rocca, che effettivamente dal punto di vista urbanistico rappresentano alcuni aspetti straordinari. I bambini produrranno anche dei disegni, cosa ne farete di questi? Certo, infatti l'obiettivo è raccoglierli. Maria Rocca ha già pensato anche a una struttura, con i bambini realizzeremo dei libri d'artista, dei libri e naturalmente faremo poi una mostra a fine anno scolastico tra un anno. E restiamo a parlare di scuola. Il Salone Orientamenti per la prima volta conquista tutto il porto antico di Genova, dai magazzini del cotone, si allargherà fino al MUMA, passando per il Museo Luzzati, l'autorità portuale, la Capitaneria di Porto, il tendone delle feste e l'acquario. Ciascuna area sarà dedicata ad un settore particolare del mondo del lavoro e della formazione. E la scelta fatta dalla Regione che coordina e finanzia il progetto dopo il successo dello scorso anno con la presenza all'edizione passata del Salone di oltre 70.000 ragazzi in 3 giorni. Questa edizione di Orientamenti si svolgerà dal 13 al 15 di novembre. E restiamo in Regione, in Consiglio regionale. Questa mattina c'è stata la protesta dei lavoratori per il centro dell'impiego, notizia che andiamo a leggere sul sito dell'ANSA, protesta dei lavoratori dei centri per l'impiego della Liguria oggi a Genova davanti all'ingresso del Consiglio regionale. A novembre scade il contratto a 115 lavoratori su 150 che rischiano di perdere il posto nel caso di un nuovo bando di gara che affidi l'appalto ad altre società. CGIL e UIL esprimono preoccupazione per la situazione occupazionale dei lavoratori impegnati nei servizi in appalto dei centri per l'impiego, denunciano proprio i sindacati. Si avvicina la scadenza della proroga degli appalti grazie ai quali da circa 15 anni si sono garantiti i servizi per l'impiego e il salario delle oltre 150 persone che vi lavorano, seppur a fronte della diminuzione del valore dell'appalto e quindi delle ore di servizio a seguito dell'ultima proroga. Oggi, pur in presenza di un tavolo di trattativa, non abbiamo alcuna certezza di quale concreto percorso verrà perseguito né per la tutela dell'occupazionale né per l'adeguamento e potenziamento dei centri, oggi in forte difficoltà a causa dell'esiguo numero di dipendenti. E oggi la protesta che è andata in scena nel corso della riunione di quest'oggi del Consiglio regionale a Genova. Vediamo adesso gli appuntamenti previsti per la giornata di domani nella nostra agenda e poi notizie di sport. Appuntamenti in agenda per mercoledì 23 maggio. La 180 compie 40 anni, l'assistenza psichiatrica tra ieri e domani. È il titolo del convegno in programma a Sestri Levante. I lavori inizieranno alle 9 al convento dell'Annunziata.
Nell'ambito delle conferenze promosse dall'Accademia Culturale di Rapallo si terrà Parole di Donne. Alle 16 l'incontro con Luisella Battaglia a Villa Quirolo. Continuano i corsi di introduzione all'ecumenismo. Si parlerà di rapporti con il mondo evangelico protestante. Alle 18:45 nel seminario vescovile di Piazza Nostra Signora dell'Orto. Prosegue la rassegna cinematografica Mondovisioni 2018. Il film An Insignificant Man sarà proiettato alle 20:45 nella sala Agave del convento dell'Annunziata agli Sesti Levante. Alle 21, all'Auditorium Campodonico in Lavagna, si terrà l'incontro Racconti, Passioni e Impegno Civile. Gli ospiti della serata saranno Ferruccio Sansa e i fratelli Martino e Luigi Locascio. In chiusura allo sport, ottimi risultati per la Società Ginnastica Rapallo, la seconda prova del campionato regionale d'insieme Gold FGI, valida come finale regionale che si è svolta ad Albenga. La squadra allieve con il programma 5 funi e la squadra Open con 3 palle e 2 funi hanno ottenuto entrambe la qualificazione alla fase nazionale del campionato che si svolgerà i prossimi 9 e 10 giugno a Fabriano nelle Marche. Grazie al lavoro del team tecnico e a quello delle atlete, la Società Ginnastica Rapallo conquista ancora una volta il proprio spazio in una prestigiosa competizione nazionale. E vediamo proprio la foto delle giovani atlete vincitrici. Con questa notizia si conclude questa edizione di Tigullio Oggi. Tutte le informazioni le trovate sul nostro sito internet teleradiopace.com. L'informazione torna domani mattina alle 7:30 con il buongiorno di Teleradio Pace insieme a Marco Revello e alle 12:45 con la prima edizione del TG13. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di serata.